Chiara mi ha lasciato Mi spieghi cosa sta succedendo per favore Ho bisogno di prendermi un po' di tempo Io mi sono seduto sulla mia relazione schiacciandola Però stai tranquillo, non puoi farne un dramma Papà, io e Giovanni ci siamo separati Ho bisogno di prendere un po' d'aria Mi sembra che l'abbia presa bene, no? Dici? Non posso pensare a una vita senza di te E ti è un po' di schiovo Tu non cogli il lato positivo della questione Stavo pensando di chiederle di sposarmi di nuovo Quattro mensilità mi ha costato Ma noi ti paghiamo così poco Ma perché è brutto? No, se non lo guardi, non è brutto Mi aspettano in sala operatoria per una milza, devo andare Non a me è servita niente la milza Adesso oggi serve la milza Su te e Chiara avrei scommesso qualcosa di più lunghetto Anche io Evidentemente lei no Pazienza Se tu sei disposto e vuoi cambiare per lei Glielo devi dimostrare Devi tirare fuori i marroni Io voglio che lei capisca che io ci credo In questa relazione Chiara possiamo parlare? Per favore Guardi che ha sbagliato bagno Ma così è pazzesco Ci ho riflettuto tanto Io sono maturato Sono stata via 12 ore Maturo in fretta Come il basilico Io sono maturato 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 Grazie a tutti